Va ora in onda La chiusura delle borse, realizzato in collaborazione con Il Sussidiario. Radio Libertà, in collaborazione con Il Sussidiario TV, presenta La chiusura delle borse di oggi. Venerdì 19 giugno andiamo a vedere come hanno chiuso le principali borse europee. Giornata all'insegna della cautela per i listini azionari europei. Ottimo invece la performance di Piazza Affari che prende un largo vantaggio rispetto al resto d'Europa e addirittura durante la giornata ha segnato un nuovo record toccando i 53.000 punti e prosegue così la serie positiva iniziata l'11 di questo mese. Per quanto riguarda sempre Piazza Affari, tra i titoli migliori abbiamo Poste Italiane, Saipem e Diasorin, mentre tra i titoli peggiori Brunello Cucinelli, Azimut e Moncler. Il prezzo del petrolio in lieve calo, abbiamo il Brent a $80 al barile, mentre il WTI a 76. Per quanto riguarda lo scambio euro-dollaro è sostanzialmente stabile, mentre in lieve rialzo lo spread a 73 punti base. Avete ascoltato La chiusura